Per gli appassionati di karate, i lavori nel Palagé Tour a Lignano Sabbiadoro sono già stati avviati con il Gazzetta Summer Camp, manifestazione multisportiva ideata nel 1985 e sbarcata quest'anno per la prima volta a Lignano Sabbiadoro. Ma è da mercoledì che è stata fissata la cerimonia di inaugurazione ufficiale del 30° appuntamento con gli internazionali di karate del Friuli Venezia Giulia. Seminario e stage con la partecipazione dei più importanti nomi di atleti e tecnici, da Sara Cardin a Mattia Busato, presenti sul tatami, assieme alla nazionale giovanile guidata da Salvatore Nastro e dal fianco di Pierluigi Aschieri, il direttore tecnico azzurro più longevo e vincente dello sport italiano. Fra le vedette ci sarà anche l'udinese Roberta Sodero, ex campionessa iridata ed allenatore federale, ma anche Luca Valdesi, Anna De Vivi, Mijo Berak, Aldo Sodero, Francesco Mazzolini, Roberto Bacchilega e tutti i più importanti tecnici di karate del Friuli Venezia Giulia come Garcia, Formenton, Crisciuolo, De Vivi, Delise, Valentini, Puntin, Subotic e Oggianu. L'evento, organizzato dalla Federkarate, diretta dall'udinese Roberto Ruberti, coadiuvato da Aldo Sodero, Mary Facini, Marilena Scian e Leila Giovanatto, culminerà sabato 22 e domenica 23 agosto con l'Open World Competition. Per l'edizione del trentennale sono attesi complessivamente circa 2000 fra atleti, tecnici, giudici, oltre a numerosissimi appassionati provenienti da 30 nazioni.